No, io spero di beccarlo ma... italia, l'avisolo con la casa, il fiero e il marzo, il fiero di paese, la luce di cadere, l'avisolo con la casa, l'avisolo con l'amore in palazzo, l'avisolo con la casa, l'avisolo con la casa... e il fiero, abbiamo un'amore, e il fiero la casa, è un'amore... Grazie a tutti.